Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Ama la tua sposa. Spero dopo la condividere a tutti e farete iscrivere i vostri amici al mio canale youtube Savinotesse attivando la campanellina delle notifiche. Considerazioni sulla poesia. Bisogna amare la donna che abbiamo sposato perché ci offrirà tanto, ci darà quella gioia vitale, sarà il nostro vanto tra le persone che ci conoscono. Ci saprà donare quindi una passione vitale e forte, tale da far nascere appunto quella emozione, quella sacralità, quella sublime idea di continuità, d'amore. Ci infonderà coraggio quando avremo bisogno, ci darà la carica ogni giorno quando ci svegliamo per andare a lavorare, per vivere la nostra vita nella nostra forza intensa. Ecco, quindi amare la propria sposa è un qualcosa di intenso, un dono d'amore. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Ama la tua sposa. Ama la tua donna che ti offre tanto, amala con la gioia, lei è il tuo vanto. Ti saprà donare tanta passione vitale e in te far nascere l'emozione sublime e sacrale. Ti infonderà coraggio nelle difficoltà e un ricco e saggio amore colmo di giovialità. Ama la tua sposa e sappi donare amore. Trattala meglio di come una rosa si onora nel regale giardino sublime. Grazie, condividete a tutti.